inutile che mi fai gesti, perché è così, perché io so che lei è in difficoltà, perché oggi lei è stata profondamente ipocrita, non ha avuto il coraggio di condannare ciò che è di fronte agli occhi del mondo, uno sterminio, una deportazione, una pulizia etnica. Di questo lei si deve vergognare di fronte al popolo italiano. Concluda. Lei si deve vergognare. Concluda. Io sono inorridito, indignato dalla sua ipocrisia. Un'ipocrisia che non ha avuto il coraggio di condannare i fatti criminali che stanno accadendo. Ma lei, da madre, come si sente a vedere bambini uccisi, 18.000? Non ha il coraggio di condannare i ministri del governo Netanyahu che dicono che bisogna bombardare i depositi alimentari. E di fronte a questo lei non ha il coraggio di dire condanno quello che sta facendo il governo di Israele. Questo lo trovo francamente un'ipocrisia che di fronte al popolo italiano, e sono sicuro di interpretare il sentimento maggioritario del popolo italiano, che di fronte all'orrore che stiamo vedendo lei non è in grado di esprimere una parola di condanna, di dire sanzioni a chi uccide bambini, a chi uccide un popolo inerme, sanzioni, le stesse sanzioni che avete deciso per la Russia. Io le dico perché lei sta facendo questo, signora Presidente, perché lei sta facendo un calcolo politico. È più importante mantenere il suo potere, non inimicarsi Israele, non inimicarsi Washington, comprare armi da loro, vendere armi a Israele